Eccoci qua ragazzi, salve a tutti, bentornati sul canale. Il giorno dopo Napoli Sporting Lisbona portiamo a casa i primi 3 punti in Champions League e facciamo quest'oggi un confronto aiutandoci con la lavagna tattica qui dietro sia per quanto riguarda il match di ieri sera, tornando anche un attimo alla partita di Milano perché i 4 centrocampisti sì funzionano ma ci sono anche Neres e Noah Lang e Conte sembra averlo capito. Fatemi sapere come sempre la vostra qui sotto nei commenti, iscrivetevi al canale se volete e se vi fa piacere attivando la campanellina così restate aggiornati in maniera cronologica. Se vi piace questo video un bel like, fa piacere al sottoscritto e diamo come sempre una mano all'algoritmo. Prima di addentrarci nel contenuto vero e proprio però un piccolo pensiero sugli scontri che ci sono stati nel prepartita. In quel di Napoli hanno iniziato i gruppi organizzati, perché non possiamo parlare assolutamente di tifosi, i gruppi organizzati del Napoli. I supporter dello Sporting Lisbona erano tranquillamente al bar a bere, chiacchierare e divertirsi, e ovviamente da tutti i video che girano, perché poi al giorno d'oggi diventa difficile tenere qualcosa nascosto, hanno iniziato i gruppi organizzati partenopei e quindi ecco che ogni volta che esce il titolone trasferta vietata ai tifosi residenti in Campania, il provvedimento per i tifosi residenti in Campania che è sbagliato perché ovviamente bisognerebbe prendere, diciamo, chi ha fatto il danno, lo prendi e lo metti dove lo devi mettere, non gli fai vedere più lo stadio, sanzioni eccetera eccetera. Invece poi ne vanno di mezzo io padre al limite con mio figlio residente in Campania che non posso andare a vedere né Lecce Napoli né Cagliari Napoli né tantomeno Inter Napoli, Juve Napoli e chi più ne ha più ne metta. Siamo vittime di questi gruppi organizzati che poi di tanto in tanto fanno pure comunicati e il Napoli che non ci supporta eccetera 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 e noi ne andiamo per sotto. Aperta e chiusa parentesi. L'allenatore dello Sporting non ci sta a perdere. Ieri sera gli è andato un attimo a quel servizio la situazione di non aver portato a casa almeno un punto dal Maradona. Sono orgoglioso di ciò che la squadra ha fatto, dice, grande prestazione, abbiamo giocato un ottimo calcio contro una big, sono orgoglioso di quanto realizzato, abbiamo avuto i nostri momenti per passare in vantaggio prima del loro gol, ho visto tanta concentrazione. Un momento di distrazione è costato caro sul primo gol, i cambi erano programmati all'intervallo, ci eravamo preparati a giocare in verticale, poi capita di subire gol in contropiede dopo aver tenuto la palla per 3 minuti. Anche il Napoli fa questo tipo di gioco, non meritavamo di andarcene da qui con 0 punti. Ci arriviamo perché analizziamo tatticamente alla lavagna. Volevo un attimo, diciamo, condividere con voi anche le parole del mister per quanto riguarda Neres e Noah Lang, perché le armi da sfruttare ci sono e vediamo se le mettiamo a giro, tra virgolette. L'ingresso di Neres e Noah Lang può mettermi in difficoltà nelle scelte contro il Genoa? David lo conosco benissimo e se sta bene è uno che salta l'uomo e crea superiorità, è una certezza. Mi dà l'alternativa a Politano, può giocare anche a sinistra, forse un po' meno difensivo, ma Matteo ha lavorato in Italia per tanti anni, sa quando abbassarsi e fare la diagonale. Lang sta digerendo il salto nel campionato italiano da quello olandese, è molto più tattico e c'è una richiesta molto più importante rispetto agli altri tornei. Però sono giocatori che si stanno inserendo, noi dobbiamo avere la forza e sto cercando di fare come a San Siro mettendoli dentro, anche rischiando che possa uscire qualcuno che è stato importantissimo lo scorso anno. A San Siro potevano entrare un attimo prima, ma ci arriviamo, noi dobbiamo implementare le alternative e le armi, dice Conte, per il Genoa troveremo non dico la giusta soluzione, ma la soluzione che in quel momento può dare più garanzie se vedo qualcuno affaticato. Speriamo che Noah Lang e Neres, diciamo, possano avere sempre più minutaggio in questo Napoli e sfruttandoli sicuramente crei qualcosa di più pericoloso in determinati momenti della partita quando ti servono, anche perché abbiamo detto che nella partita contro il Milan, quando noi affrontiamo squadre che si vanno a chiudere tutte quante nella propria metà campo, i 4 centrocampisti fanno fatica. Anche ieri hanno fatto fatica, abbiamo fatto fatica, non sto qui a dire il Napoli ha fatto un partitone, meritava di vincere 3, 4, 5 0, assolutamente no, però tatticamente lo Sporting l'ha preparata molto ma molto bene perché non si allargava mai nemmeno in pressing e si creava questa situazione che è una sorta di rettangolo gigante, includendo anche il centrocampo dove ti trovavi comunque, loro al massimo si allargavano fin qui, poche volte li abbiamo visti qui, ovviamente sono dovuti entrare gli esterni nostri, ma poi
ci arriviamo. Quindi avendo densità in questo rettangolo di gioco, va da sé che i quattro centrocampisti, Fab Four come vengono chiamati, trovano traffico dappertutto. E infatti il gol nasce da uno Sporting Lisbona che si spinge in avanti e non riesce a coprire rapidamente poi gli spazi nel contropiede che nasce da De Bruyne. Anch'issa andiamo qui e Højlund va in porta, perché eravamo ovviamente nella nostra metà campo, a ridosso della nostra area di rigore. Un grandissimo triangolo, studiato o non studiato che sia, sono calciatori che hanno questi numeri come De Bruyne e come Anghissà. Creiamo ovviamente la transizione e andiamo in porta con Højlund, pur non avendo messo gli esterni, perché nella situazione che vi ho fatto vedere prima con quel grandissimo rettangolo servirebbero gli esterni per allargare quantomeno il gioco e trovare qualche guizzo e superiorità numerica sulle fasce, cercando poi di far allargare la squadra avversaria, facendo inserire poi i nostri di centrocampisti e trovando l'imbucata. Ecco perché mi rifaccio un attimo alla partita di Milano, quando noi affrontiamo, e non solo, perché abbiamo sofferto anche contro il Pisa e l'abbiamo visto anche contro il Cagliari, squadre che sono nella metà campo loro, dietro la linea del pallone. Se non metti gli esterni per creare la superiorità numerica, bravi nell'uno contro uno, non te ne esci. O al limite esce quel cross, fai quel colpo di testa, porti a casa la partita e siamo tutti contenti. Ma dal punto di vista poi del sanare determinate situazioni non hai risolto un bel niente. Lo Sporting è venuto a Napoli in maniera perfetta dal punto di vista tattico, siamo stati bravi noi ad avere anche un tantino di pazienza e a far valere le nostre armi con una linea di difesa totalmente inedita, con uno Spinazzola che si è ringiovanito. Spinazzola comunque nel primo tempo, uno dei pochi che mi ha fatto dire porca miseria Spina, hai fatto un grande primo tempo anche questa volta. È una partita che comunque si è giocata ed è stata un tantino noiosa, soprattutto la prima frazione di gioco. Poi mi fate sapere voi la vostra qui sotto nei commenti. Entrano Neres e Noah Lang e si allarga il tutto, tanto è vero che lo facciamo di qua, il gol arriva con il cross di De Bruyne, con Højlund che spizza di testa. C'è chi dice sì, ma il portiere là è uscito a farfalle, eccetera, eccetera. Io credo che il Napoli, così messo in campo tatticamente e come stava andando la partita, con i due esterni avrebbe trovato comunque il gol. Arriva al 79esimo, il gol del 2-1, tutti quanti ci speravamo e credo tutti quanti stavamo lì seduti davanti al televisore nello sperare che entrasse qualche pallone per portare a casa i 3 punti, perché poi sarebbe stata dal punto di vista mentale, secondo me, una batosta dura da digerire, che poi ti vai a guardare la classifica e ti vedi a un punto in Champions dopo 2 partite, cominciano a salire i magoni ed è la situazione che non vogliamo vivere e non dobbiamo vivere. Sull'asse Kevin De Bruyne Højlund abbiamo vinto il match, è vero, De Bruyne ha fatto una signora partita, però poi non dobbiamo passare dal sbaglia tutte cose per piacere, siedili in banchina, eccetera, così come ho letto tantissimi commenti, che grande De Bruyne, ieri sera partitone, super partitone. Diciamo che la cosa molto ma molto bella De Bruyne la fa con lo scambio con Anghissà nel primo gol per poi imbucare con il passaggio su Højlund. Poi dice De Bruyne addirittura Højlund mi sembra Haaland per quanto riguarda i movimenti e quant'altro. Dichiarazioni che poi possono lasciare il tempo che trovano. Noi abbiamo Højlund e cerchiamo di sfruttarne le caratteristiche con dietro De Bruyne, McTominay, Anghissà, Lobotka, eccetera, eccetera. Ma io sono di questo parere, così come vi ho fatto vedere alla lavagna, che quando le squadre si chiudono e stanno nella propria metà campo, i 4 centrocampisti fanno fatica perché si crea tanta densità in zone del campo dove poi ritorniamo con questo rettangolo gigante, in quella zona del campo dove poi o riesci a creare la superiorità numerica con triangolazioni 1-2 molto rapidi e quindi metti l'avversario in mezzo a mo' di torello tra 2-3 calciatori del Napoli
sincronizzati a un solo tocco, ma non è questa la condizione e la situazione e il gioco che il Napoli poi al limite vuole esprimere, soprattutto a ridosso dell'area di rigore. Il Napoli pensa più a calciare dai 20 metri che cercare poi il dialogo per entrare con il pallone nella porta. Noi ci teniamo assolutamente i 3 punti dal punto di vista della classifica, dal punto di vista mentale, perché sono fondamentali. Abbiamo visto il pareggio che c'è stato ovviamente tra Villarreal e Juventus, porta strascichi comunque il pareggio in Champions, soprattutto se la prima l'hai steccata nel caso nostro, perché la Juve fa 2 pareggi e quindi possiamo andare al match con il Genoa molto più convinti e un tantino più rilassati, perché poi abbiamo fatto 3 punti in Europa. A me è piaciuta la prestazione di Noah Lang quando è subentrato, perché l'ho visto totalmente applicato soprattutto nella doppia fase e nella fase difensiva, dove si è visto un Noah Lang che andava comunque a recuperare anche nella nostra area di rigore, cercava di spazzare palloni e l'ha anche fatto, palloni comunque complicati, palloni spigolosi, spazzando via, bene così, perché comunque porti a casa alla partita e il risultato di corto muso, e va bene così a volte rilanciare il pallone anche dove non c'è nessuno. Ringraziamo Savic per quello che ha fatto sul finale di partita. Miracolo, non posso parlare di miracolo perché comunque sì, paratissima di riflesso, siamo tutti d'accordo, però non è che stiamo parlando di un colpo di testa che finiva all'incrocio e lì allora dici mamma mia, alzo le mani, caro Savic. Che Milinkovic Savic è forte, lo sappiamo benissimo, ma anche che Meret tra i pali comunque in situazioni del genere può dire la sua anche. L'unica cosa che però dobbiamo annotare e dobbiamo ricordare dal punto di vista tattico, e ritorniamo alla lavagna, sono i lanci, non i lanci, sono quelle pallate di cui parlavamo l'anno scorso, perché l'anno scorso parlavamo di pallate su Lukaku che arrivavano però poco calibrate e fuori misura. Ieri sera ci sono state, scusate, 5 situazioni, adesso non ve le elenco tutte e 5, ma ne prendo una, ed eravamo sul finale di partita dove comunque lo Sporting stava cercando di pareggiarlo il match. Noi scambiamo dietro con Milinkovic Savic, arriva questo rinvio altissimo, un rinvio a campanile che mi sono detto porca miseria, l'ennesima, mamma mia, questi lanci troppo lunghi, però non avevo visto che qui c'era Noah Lang prontissimo a ricevere il pallone e noi ripartiamo da qui con una rimessa laterale che diventa fondamentale, diventa con la D, diventa fondamentale perché eri ovviamente sotto pressione, quindi respiri un attimo, ma questo pallone finisce in fallo laterale perché il lancio del portiere è calibrato ed è molto preciso, arriva qui. Non è che arriva la pallata che arrivava a Lukaku l'anno scorso, se Lukaku stava qui, la palla arrivava qui, poteva arrivare qui, quindi il calciatore doveva comunque fare un paio di metri all'indietro o spostarsi su un lato per poi doverlo stoppare quel pallone. Qui Noah Lang non deve fare altro che controllare il marcatore, controlla il marcatore ovviamente ti anticipa e la butta in fallo laterale, tanto di guadagnato perché respiri e riparti in zona d'attacco. Ecco perché e a cosa serve un portiere con i piedi, se ce l'hai molto più educati di quello che avevi l'anno scorso. Con questo non sto facendo il paragone, sto dicendo Meret, io schiererei sempre Savic, eccetera. Ci sono partite e partite, e quando sei in difficoltà con una squadra che al limite ti vuole pareggiare o sul 2-2, sull'1-1, sullo 0-0 vuole portare a casa il match, tu respiri tantissimo con un portiere che riesce anche a scalciando, perché se lo vedi, se andiamo a rivedere i 5 lanci che ha fatto ieri Savic, sono 5 calci al pallone che tu dici porca miseria abbiamo buttato via un'altra palla, invece sono stati tutti e 5 precisi su Højlund, su Noah Lang, su un calciatore del Napoli che non doveva fare altro che guardarsi intorno l'avversario e il marcatore e cercare di stoppare quella palla senza andare incontro a quel pallone, senza spostarsi su un lato, perché poi una cosa è che devi solo stopparlo il pallone e il pallone arriva nella tua zona, un altro è che
devi correre, spostarti su un lato e trovare la coordinazione per fare poi uno stop con un pallone che arriva dall'alto, che già è complicato. Ecco perché ovviamente si è scelto anche Milinkovic-Savic come portiere, perché il Napoli non è che ha preso Savic perché era l'unico portiere che poteva prendere. Potevi guardarti intorno, potevi fare un investimento per il futuro, ma il Napoli l'ha preso prettamente perché uscire fuori da queste situazioni spigolose e pericolose lo si fa così, né più né meno. Non ho nient'altro da dire perché sono stato già irritato per quanto riguarda questa settimana. Il Milan ancora non l'ho smaltito, al di là dei 3 punti che abbiamo fatto ieri sera, perché per come si era messa la partita di Milano potevi portare a casa punteggio pieno. Io parlo addirittura di punteggio pieno, al di là di tutti coloro che ancora parlano di un Milan che ha dominato, eccetera, eccetera. Il Milan ha avuto paura e il Napoli non ne ha approfittato. Per quanto mi riguarda, ovviamente, Noah Lang e Neres possono dare una mano, devono dare una mano e sono contentissimo che sono entrati un tantino prima del solito, perché poi quello è il problema, credo, del Napoli. Puntarci, così come ha detto il mister Conte, diciamo che non è che ha paura, ma non vuole vivere situazioni dove tu fai entrare poi gli esterni offensivi che hanno meno dal punto di vista difensivo e allora poi ci rimetti la partita. Ma se in partite così come quella contro il Milan tu non hai niente da perdere, sei comunque sotto, potresti tentare di pareggiare o addirittura ribaltare il risultato, tanto vale provarli e quanto prima, senza aspettare di risolvere la situazione con i 4 centrocampisti, che ripeto è una cosa che funziona, ma quando trovi le squadre che se ne vanno all'indietro e non ti lasciano scampo con linee molto strette, perché lo Sporting era stretto sia dal punto di vista ovviamente dell'ampiezza, perché più di qua ovviamente non si allargava, e sia dal punto di vista delle linee, che erano proprio stretti tra reparti ed erano stretti in ampiezza. Noi abbiamo portato a casa il risultato, 3 punti fondamentali. Mi sono dilungato troppo, mi auguro che questo video vi sia piaciuto. Sempre Forza Napoli, ci vediamo nel prossimo contenuto, ciao.